Come dallo zio di Mary Poppins, gli amici vanno via, i sogni. Si discende dal soffitto e sotto il soffitto c'è un salotto qualsiasi, da vecchi. Diranno, ma la personalità, ma la sostanza umana, ma i fondamenti, gli ancoraggi tuoi in solitudine. Tu che cosa sei? Una canna sbattuta dal vento? Diranno, rimproverando la mia vita che mai nulla ha voluto o saputo costruire che avesse un disegno, una pianta, una forza, un limite sicuro. Siamo così sottile gelatina, rapresa liquefatta, tracce di profili e figure riassorbite dalla terra, appannature rapide, nostalgie di fantasie, grinze di nervature trasparenti davanti al verde imbroglio delle chiome degli alberi e del vento. Lasciate che io mi inganni, canne o querce, il viluppo potente o lo stentare rado di un prato secco, tutto raschi alla spatola del tempo. Io volto le spalle, mi chino sui miei fiori come se... Se ci fosse stato ancora tempo ad allungare le lancette in un gomitolo di sonno, o nei raggi d'oro di una ruota, per scivolare in fretta oltre l'asfalto, certo, che sbuccia le ginocchia e non accoglie le preghiere, che si schiantano contro il muro ruvido di palazzi in successione di questa città, finita per traverso e rovesciata a vita in giù, nello spazio grigio che separa il mattino dalla sera. Se ci fosse stato ancora tempo, e non questo ossessivo affastellarsi di minuti contro spigoli di ore, contro catene arrugginite di giorni e giorni, in gabbie di mesi da scontare, se ci fosse stato ancora tempo buono, di aurore, da assaggiare, che lasciate al tiepido, nel punto più nascosto, di tasche sempre vuote, sbucano dal niente, come ali di falene. Se ci fosse stato ancora tempo... Che il tempo non c'è stato a quest'azzardo, e barando come un vecchio giocatore che finge di essere cieco e solo per impietosire gli anni, ha vinto il piatto intero di minuscole monete spruzzate di colore, da tirare testa o croce al cielo. E si accroce allora un palo che si muove come una lancetta, scavando al bordo di un giardino senza fiori tutte le zolle nella semina. E dopo un giro, lungo una stagione, il timido affacciarsi al vento di quel verde immaginato appena, se ci fosse stato ancora tempo, nel respiro sincopato di un'attesa, se ci fosse stato ancora tempo, è un modo di tornare indietro per ritrovarsi infine nel presente. E se il presente fosse stato la scia luminosa di una stella che brilla intensa come un eco da lontano, anche dopo che si è spenta. E se il futuro, in dono, non si fosse barattato per un giorno solamente, in un'altra vita, se l'orologio si fermasse, adesso, per un istante, e da quello spiffero d'eterno si intonasse voce nuova, se ci fosse stato ancora tempo, se ci fosse stato ancora, se ci fosse stato, se ci fosse, se... Essere o essere. Stare tra gli argini per essere un fiume con un nome e un percorso, o riversarsi oltre gli argini e disperdersi per essere l'umido di tutta la terra. Stare nel limite di una sola vita per essere un uomo con un proprio spessore, o assottigliarsi fino a scomparire per essere infinito desiderio. Restare attaccato alla schiena del tempo per essere un accorto viaggiatore, o accovacciarsi fuori dalla strada per essere lo spazio di ogni viaggio.
Non so. Porto fra gli argini al tempo il mio spessore, piccolo spessore inconsistente, brulico di ogni viaggio e terra e desiderio. Poi c'è questo tempo, il transito immobile di dita lancette dentro, di desideri a un'ellisse smagliata. Nulla di convergente, esatto, logico, autentico. Ogni pensiero si tende, assoluto, e si scinde in scarti di lacrime e imprecazioni alla luce. Mi convinco, o almeno ci provo, che non c'è in questo vuoto breccia di sguardi, alba d'abbracci, niente. Che non c'è in questa assenza un nome qualunque che si innervi fin nel midollo, che mi infiammi la pelle per sempre. C'è solo questo presente, nemmeno un orbito sintetico che mi stringa, fantasma, un'ossessione discreta, una rete bucata che mi protegga dal sole. Incipiente, ogni emozione si eleva a potenza nel tonfo. Che infinita tristezza, la gioia di perdere rami secchi e foglie e illusioni, scoprirsi il dio di se stessi, il volto mutato nel tempo, identico a prima, eppure... Non è che siamo insieme tutti i giorni, ci sono abituato alla tua assenza, eppure questa sera che tu non ci sei, all'improvviso, in un momento qualsiasi, mi sei mancata tanto. C'era la luce accesa sul tavolo e buio tutto intorno, e dentro il buio ronzava forte il tempo, quel ronzio che a certe ore il tempo fa, passando, tu mi mancavi tanto. Le volte che mi chiedi se ti amo e a me parlare fa paura, sappi che puoi sentirmi e non sentirmi dire se mi abbracci. E il ronzio del tempo tace perché ci siamo noi. La sera e le sue longitudini scomposte in richiami che si dilatano, lune rotte, silenzi, una culla che attraversa breve l'aria come un sorriso da occidente, oltre il punto cardinale, più vicino alle ombre incerte dei ricordi, lancetta dopo lancetta, il rintocco al buio, non affondare mai le dita nei cassetti, tutti di fogli scritti bianchi e neri, 7-1, aperto, un lettino duro in cui stendersi, attendere l'alba minuscola, qualche accenno di chiarità domestiche, un sonno tenero di morte. Latitudine zero, infine, la vertigine autentica, l'urlo incrostato tra il legno, le pareti, ciò che resta del cielo, lo specchio che non ti riflette, le mani raccolte nel grembo, due stelle, costellazione desiderio, cadute. Certe sere è più pallida la luce dalle mansarde e dei balconi, qui nel quartiere. Il campanile suona più lentamente le 11. In casa c'è un più denso silenzio. Le cose stanno più ferme, come se pesassero più gravemente sui ripiani bianchi dello scaffale. Una ventola ronza come un essiccatoio di cascina e sembra dire: ma tu, dove credi di essere andato? Io ti seguo ovunque, e ovunque ti ritrovo. Io sono il buio dentro di te, la domanda evitata, lo sgabuzzino che hai lasciato chiuso per non pensarci. Sono l'altra via, quella più brutta, che non hai neppure guardato, però hai visto. Sono il campo fangoso, dove un attimo hai creduto di camminare, mentre sei rimasto sulla terra battuta, più sicura. Io sono il manto bruno che restringe il chiaro dei tuoi lumi. Sono l'ombra che ride alle tue spalle,
l'altra faccia del foglio su cui scrivi. Sono il buio dentro di te. Non puoi lasciarmi indietro. Mi telefoni tutti i giorni e ogni giorno io aspetto che mi chiami e che mi chiedi come stai oggi, come nessuno me lo chiede mai, come se te ne importasse, come se fossi attento al refolo più lieve di vento che si infiltra nella voce e la spacca di traverso lungo i bordi. Ed io vorrei risponderti tutti i giorni uguale, che sto male. E tanto, e raccontarti i miei pensieri, stretti, senza fiato, in un grappolo di immagini, sempre identiche. E dirti del rovello che mi porto dentro, una goccia ripetuta d'acqua sporca che mi schiaccia e rende fradicio lo scheletro e di cenere gli occhi. Ma poi ti ascolto, che impaziente mi ricordi quel che c'è da fare ancora, i progetti, tanti, i sogni che ora sembra impossibile realizzare, però chissà. Domani o domani l'altro è il tempo, prende consistenza buona, prende ad essere un foglio su cui un mondo intero ha rinnovata forma, più vivido, e i miei fantasmi se ne vanno via. Finché non mi distraggo un'altra volta, e tu, allora, non dimenticarti di telefonare tutti i giorni, di chiedermi come stai oggi, di attendere ogni giorno che non ti dica come sto davvero, e poi che la mia voce si muova più leggera, come la piega d'un origami, un batuffolo di nuvola, 21 grammi e un pugno di silenzio, senza più ombre e peso, inutile.